Mi ha fatto l'aperitivo alle 2 quando avremmo dovuto finire di pranzare e adesso cominciamo a pranzare Amici del canale, buongiorno, la vedete questa nebbia? Che nebbia? Ecco, a noi fotte sega della nebbia Grande Matthew che mi ha mandato la posizione pur essendo in ritardo Buongiorno e buon 2022, si vabbè siamo i primi di febbraio Amici del canale, siamo ritornati qui e iniziamo il giro con una pausa Grazie a te per questo bellissimo caffè Vedete quest'uomo e quest'altro? Sono due eroi Devi ammetterlo, una cosa piuttosto eroica Ce l'hai fatta ragazzo, ce l'hai fatta No, l'eroe è lui che ci invita e ci invoglia a farlo Vabbè praticamente li minaccio quindi non avrebbe un'altra scelta Tre volte buongiorno oggi, non siete contenti che vi penso così tanto? Abbiamo finalmente tratto il dado, il dado è tratto, no? Cacchio sto dicendo, no? Siamo già nella Bergamasca, buongiorno signora A goderci un pochino di sole, siamo partiti con una nebbia atroce Ma se i ragazzi non mi danno retta Ma che ragazzi sono? Ma che adepti sono? Località di Bracca dove voi sapete che c'è la bellissima fonte per l'acqua If I walk to the sea, baby I will never see Will I fall into the light? Every time I try to breathe, I'm gonna ride You carry me, I will give love and I have died Mannaggia, un po' di foschia copre tutto il panorama della vallata E vabbè, un tratto selvaggio anche stavolta l'abbiamo fatto Speravamo forse un pochino di strada meno bagnata Ma purtroppo se... I will carry you home I will carry you home When you've got nowhere to go I need you to know I will carry you home I will carry you home Clovere! Danteo ha completamente ghiacciato le mani No, grazie signorina, io sto benino Ciao, ciao! Bisognerebbe, non so se è il caso, ma cominciare a rifare il gioco dell'anno scorso Oh! Ma no, sì! Aperitivo Alle due È il primo giro del 2022 E la prossima ragazzi? Vogliamo tutti Però almeno la temperatura si è un pochino sistemata Ma poi non fa caldo per niente No, grazie signorina, io sto benino No, non fa caldo La temperatura si è sistemata per niente Ma certo, ma lui è vestito come se dovessero andare in sala Stiamo morendo di freddo Si mangia? In volo stazionario Bene ragazzi, dite, andiamo? Sarà? Andiamo, andiamo Dai, su via che è tardi Siamo ripartiti dopo questo pranzo davanti al lago Siamo a Sovere Prima eravamo a Lovere Ma insomma, che fantasia, Lovere, Sovere Per ritornare a casa in un orario decente Altrimenti questi ragazzi qua pronti via Al primo giro del 2022 li faccio litigare con le molli Oh sole mio E anche il primo giro dell'anno l'abbiamo concluso Questo potrebbe essere un pochino meno ufficiale degli altri Però insomma è stato altrettanto piacevole Ciao ragazzi E anche questo primo giro dell'anno non ufficiale lo abbiamo completato E anche questo primo giro dell'anno non ufficiale lo abbiamo fatto